Oggi una ricetta buonissima, facile ma leggerissima. Per chi vuole stare attento alla dieta, magari mangiare più leggero, ecco vi faccio le piadine di avena. Con avena e poco più facciamo delle buonissime piadine. Piadine con farina di avena, solo avena, acqua, un po' di sale e un po' di olio. Stop. Iniziamo. Quindi mettiamo in una pentola a bollire 450 ml di acqua, un cucchiaino di olio extravergine e sale, puoi andare a gusto, io ne metto un pizzico abbondante e andiamo sul fuoco, accendiamo e facciamo arrivare a bollore. Bolle, spengo, farina di avena 200 grammi, farina di avena ricca di proteine e fibre e naturalmente priva di glutine. Puoi anche usare i fiocchi di avena tritati a farina. Il fuoco è spento, quindi praticamente facciamo come una polentina, però non deve cuocere. Una volta che è arrivata a bollore spegniamo e giriamo, giusto il tempo che si assorbe. Ungo un po' il piano con pochissimo olio e butto tutto il composto. Poi non dite che non faccio ricette leggere. È ancora bollente. Lo allarghiamo. Brucia. Facciamo raffreddare un po'. Mettiamo farina di avena sempre e lavoriamo. Il procedimento che abbiamo fatto tipo polentina, diciamo a caldo, serve proprio per far legare bene l'impasto, perché come sai la farina di avena è un po' ostile all'impasto e quindi non aggiungendo altro tipo di farina, così otteniamo un impasto bello liscio come questo, al 100% con farina di avena. Ora dividiamo il panetto aiutandoci sempre con farina di avena sotto. Io lo divido in 6 perché non mi piacciono le piadine molto piccole, quindi le faccio piuttosto normali, diciamo la misura standard, ma puoi farle anche più piccole, le dividi a 8. Arrotondiamo leggermente e stendiamo col mattarello, sempre aiutandoci con la farina di avena sotto e sopra. Possiamo lasciarle sia così sfaccettate, ma mi piace farle rotonde precise e le faccio così a mano, oppure con un piatto capovolto sopra, puoi farlo tranquillamente. Naturalmente gli scarti non sono scarti, verranno rimpastati e la spostiamo sempre delicatamente con tanta farina sotto, vi raccomando, se no attacca, oppure su carta forno, e le prepariamo tutte. Cerchiamo di non farle troppo sottili perché altrimenti si spezzano. E andiamo a cuocerle su una piastra già bollente e la cuociamo come una normale piadina, uguale. Quando è pronta da un lato la giriamo e la facciamo stare altri 2 secondi e poi la togliamo. Io la faccio senza olio completamente, ma se vuoi puoi anche ungere leggermente il fondo della padella, ma non c'è bisogno. Appurato che sotto è cotta, la giriamo. Opla. Potrebbe anche gonfiarsi un po', ma è normale. E la mettiamo su un canovaccio pulito, su un panno pulito. Facciamo le altre. Quelle già cotte le teniamo coperte con un altro canovaccio pulito, così non si induriranno, rimarranno morbide.
E voilà, fatte tutte. Utilizzando gli scarti ne ho ottenuto un'altra, quindi 7 in totale, belle rustiche. Vedi, una bella piadina. E ci salviamo la cena, il pranzo veloce con una bella piadina che si può usare sia come accompagnamento a piatti insomma più di carne, oppure come una semplice piadina farcita e mangiata così a mano. Ottima anche da portare al lavoro. Io la farcisco con stracchino o qualsiasi altro tipo di formaggio morbido, va bene, lattuga e prosciutto crudo. Questo è solo un esempio, ma si può farcire in 1000 modi diversi. Ed è pronta la cena per me. Sono sempre io quella che sta più attenta a quello che mangia, perché già assaggiando di qua di là di tutte le ricette che faccio già è tanto, quindi la maggior parte delle volte mangio leggero, se no sarebbe troppo, ma sempre con gusto, mi raccomando. È veramente buona, rifatele, mi raccomando. Baci, alla prossima.